parte la Ford velocissima. Infatti 2 ore prima. No, è l'impostazione lui c'era prima. Sì, come era puntato. 2,60. Complimenti. A volte la vettura svizzera di Christian Zula.
avranno un peso, limite massimo e minimo. No, più che altro minimo, Sì, massimo massimo è ciao, categoria. categoria. super mezzo velocissimo con questa Formula 31. Saluta la ragazza con il pick up, no scusate, con il Ford Vintage, Vintage. anche loro sempre presenti a Rivanazzano.